Salve a tutti ragazzi, allora questo è il mio primo video e niente, allora siamo qui oggi per mostrarvi tutti i miei slime. Allora, questo è il mio primo video e infatti vi dico che i miei slime non sono molto belli oppure tutti venuti bene, però comunque ci tenevo a farveli vedere. Allora, cominciamo con il primo, che è questo qui, io lo tengo qui dentro e niente, è appunto verde. Volevo usarlo per il meme slime. Il problema è che, ecco, questo qui si è tipo, non so che cosa gli è successo. E niente, adesso lo vado a tirare fuori. È un Jiggly Slime. E al momento al Jiggly Slime ci assomiglia, no? Il problema è uno, cioè si allarga troppo velocemente, non è nemmeno appiccicoso, quindi cioè è Jiggly però troppo, cioè comunque c'è la mia telecamera, che alla fine è il mio telefono, rende un sacco con queste cose perché appunto diciamo che è un telefono uscito praticamente adesso e niente, cioè fa le migliori riprese, insomma, niente. Questo era il mio primo slime. Poi andiamo con il secondo, che è questo qui, che è dello stesso colore dell'altro, però è fluffy. Cioè, questo utilizzerò per il meme slime. È bellissimo. È fluffy, vi faccio anche il momento ASMR. Non fa tanto rumore. Questo è il suo vero problema. Infatti un po' mi dispiace che non riesce a essere, ecco, rumoroso, però comunque forse riuscirò a farvi vedere allora, eccolo qua e niente, questo qua lo fa il meme slime, è solo che non è troppo ASMR, cioè nel senso che non fa tanto rumore. Ok, poi scusate se si vede tipo un angolino nell'inquadratura rosa, è solo che al momento non ho un buon cavalletto. Poi, insomma, ho appena cominciato. Poi abbiamo questo slime che è tipo gigante e cosa ho fatto io? Ci ho mischiato tanti slime, è solo che questo qua mi si è un po' seccato. Intanto questo mi si è tanto seccato perché ci ho messo tantissimo olio Johnson e poi cioè mi si è, come si dice, si è cosato, quindi perde le palline perché si è troppo assorbito, no? Quindi adesso lo butto perché niente, non è proprio trattabile, cioè nel senso che è proprio così, non si può niente e lo buttiamo. Poi abbiamo il prossimo che è, come vi ho detto prima, lo stesso, è solo che non ho continuato ad aggiungere, cioè mi servirebbe una base buona per andare a fare la SMR. Infatti alla fine del video vi registro anche la parte SMR e magari trovo il punto giusto. Comunque questo qui, come ho detto, è abbastanza duro perché è strapieno di schiuma da barba, quindi si è un po' indurito, invece di ammorbidirsi si è indurito, è tipo un growing slime. Poi fa le puzzette questo slime quando si mette dentro. E niente, comunque mi piaceva questo accostamento tra le palline rosa
e lo slime giallo. Poi abbiamo uno slime che è veramente tanto storico, nel senso che è questo qui. Io avevo fatto il Fluffy Slime, a Natale lo avevo fatto, considerate che oggi è 15 settembre, eccolo qua, sono le 7:02 e niente, come potete vedere questo slime ancora resiste. Io l'ho fatto prima di Natale e questo slime è sempre, e dico sempre, rimasto uguale. Cioè, se vedete, questo è super crunchy e dopo attacco le cuffiette e vi registro proprio una parte SMR. E su questo slime poi mi ci soffermerò un pochino perché è proprio bello. Cioè, mi fa proprio impazzire, e nel senso che è rilassantissimo, soprattutto per le mani, nel senso che c'è talmente tanta neve finta che fa tipo un massaggio rilassante alle mani. Ecco, è proprio uno slime veramente, veramente bello. Io non so quanto voi sentiate la mia voce, oppure quanto... Cioè, insomma, io sono alle prime armi, infatti non mi farò mai vedere in faccia per motivi di privacy. Bene. È bellissimo. Poi, io li rimetto sempre tutti a posto perché poi ho proprio un punto dove tengo gli slime e non mi piace vedere il mio angolo in disordine. Poi ditemi se volete tutte le mie cover, cioè tutte le cover che ho per l'S8, perché io ho il telefono l'S8 della Samsung, come vi dicevo appunto l'ultimo uscito praticamente della Samsung. E niente, se volete vi porto tutte le mie cover sull'A3, che era il telefono che avevo prima, e l'S8. Allora, questo è uno degli slime che mi sono venuti meglio. Cioè, questo qui è un Jiggly Slime nero. Cioè, io non avrei mai pensato di riuscire a fare uno slime totalmente nero. Cioè, mo la luce non gli permette di... Cioè, se mettete a confronto con questo qui, è leggermente più chiaro, ma nella realtà è molto più scuro di come voi lo vedete. Cioè, questo è troppo, troppo, troppo jiggly, nel senso, cioè sembra davvero proprio un budino. Infatti ora appena trovo mm, ehm, diciamo dei contenitori decenti e non come il barattolo della Conad, ehm, proverò a diciamo a fare più slime perché ecco al momento sono abbastanza a corto di contenitori. Vi ho voluto tenere gli ultimi due slime che sono i migliori, che appunto sono giganti. Ora ve li faccio vedere prima insieme e poi nel dettaglio uno per uno. Allora, questo era l'ultimo slime piccolo, che comunque lasceremo lì. Ed infine abbiamo due slime, che sono questo qui e questo qui. Questo qui è piccolino, infatti cominciamo subito da quello piccolino. Ecco perché vi dico che volevo altri contenitori, perché appunto mi pare sprecato utilizzare tutto questo barattolone per una cavolata come questo slime. Cioè, questo è uno slime che ho fatto con la colla della Primo, quella colla liquida, trasparente, che però è un po' duro. Cioè, era il primo slime che facevo con quella colla. Infatti, ne andremo a fare uno insieme. Poi, se volete, vi carico il video. Cioè, questo video sta durando veramente troppo. Infatti, eccolo qua. Ci ho messo tipo di glitter dentro. Non so se si nota. Cioè, qui sono dei glitter marroni. C'era anche un capello, che bello. Ma questi slime attirano tipo tantissimo tutti i peli e comunque queste cose qui. Infatti questo qui adesso lo vado a mettere immediatamente nel contenitore che mi si è appena liberato. Eccolo qua. Penso che ci entri. Forse no.
Ok, ce lo metto subito. Ecco, infatti ci entra. Ecco perché capite che insomma quel contenitore era davvero sprecato. Ok, passiamo all'ultimo slime, che è questo qui. E niente, è enorme e io tipo devo alzare l'inquadratura, però non so come fare. Allora, aspettate, mi ingegno. Ok, io ho alzato l'inquadratura. Perfetto. Questo è il Colossal Slime che avevo. Quello di cui vi ho parlato, che appunto ne avevo fatto tantissimo. Cioè questo qui è 1,5 kg di colla. E poi c'è tutta la schiuma da barba. E appunto il Growing Crunchy Slime. Ho mischiato tanti fluffy, tanti crunchy, tanti mischiati gialli, tutti gialli erano, perché appunto ne avevo fatti tanti. Avevo fatto anche un butter slime che purtroppo mi si è rovinato subito. È una cosa che mi è dispiaciuta molto. Aspettate perché non sono finiti, ne ho visto uno in fondo, però non si chiude questo. C'ho paura che mi si secca. Ok, perfetto. E poi abbiamo, credo, l'ultimo. Non è l'ultimo. Ma guardate, io c'avevo altre scatoline. Cioè, c'ho queste 2 scatoline. Perfetto, adesso vi carico questo video e poi domani ne avrete un altro. Ciao a tutti, al prossimo video!